5, 4, 3, 2, 1, andiamo, 200 Occhio, destra, 2 In sinistra, 4 Salto, destra, 4, non tagliare In sinistra, 6, in destra, 4 Salto, 100, accenno sinistro Dosso, 100 Destra, 5 Salto, 220 In destra, 4, chiude Intornante, destro, non tagliare In sinistra, 6, in sinistra, 4 Lunga In destra, 5 Tagliala In sinistra, 2, in destra, 5 Dosso, 70, accenno sinistro In due tempi In destra, 6 E dosso, per destra, 6 In due tempi, salto, 270 Sinistra, 5 Tagliala 120, misti In destra, 6, in sinistra, 5 In destra, 6, in sinistra, 5 Lunga Lunga In destra, 5 In destra, 5 In destra, 5 70 misti In destra, 6, in sinistra, 6 Dosso, 70 Sinistra, 5 Sinistra, 5 Tagliala In due tempi In destra, 6 In sinistra, 6 In destra, 6 In sinistra, 6 In sinistra, 5 Intornante sinistro Non tagliare In sinistra, 5 Salto, al traguardo Sinistra, 5 In due tempi